Ho conosciuto del Silo e Film Festival attraverso Alice, che è anche la montatrice del documentario che presento, Verde ti voglio verde. Verde ti voglio verde è un verso di una poesia di García Lorca e rappresenta anche il sentimento del protagonista di questo documentario, che è un americano che dopo aver vissuto in Emilia per una decina di anni, essersi creato una vita in Emilia anche affittando l'ala di un castello a Galeazza, si è trovato a perdere tutto perché c'è stato il terremoto nel 2012 ed è crollato il castello e in questo posto lui si era scoperto anche giardiniere, con una grandissima passione per le piante, per la bellezza delle piante e quindi Verde ti voglio verde è la ricerca di un nuovo posto dove ricreare un giardino e ricrearsi la vita. Mi piace molto il tema del festival, la ricerca della bellezza e credo che il protagonista appunto di questo mio lavoro sia proprio in sintonia con questo tema.